Ragazzi, sono le 8 del mattino, mamma è tornata a casa con un piezzi solo alto. Ecco, facciamo la bomboniera in arabi mo. Ya, apri. Ti è piaciuto questo matrimonio? Bellissimo, più bello che se non poteva essere. Già stato niente a ricevere proprio. E ora vai più veloce. Più bello, è un che stai 3 euro. Già fa. Yeah. No, tira fuori. No, ando a giocare. Va. Bella. Che giorno fiero. Ragazzi, sapete perché è bella? Perché che sai, già ce n'hanno già rotto un paro. Ma è bella. Vai. Avere fatto una cosa veramente stupenda e bella. Ragazzi, un nome. già Roy. Andoni. La fate personalizzata. Bella, eh? Una cosa proprio Una cosa bella e fine. fine e raffinata.